Il nome del suo Pampo, del suo pezzo... Una vrunza dell'aru, un uviore, criata adornare incusalosa, nendedi, impagheri mundu reposa su sunno eterno e su divino amore. De balcu impareggiabile cantore, mastro e lirica iscritta armoniosa, interprete, essa vida indognigosa, abile, intelligente pensatore. E il boi da insubal cosa cadrea, che ha stento che in vent'anno si è piuso, e in desti lutto, sa Sardegna in trea. Desolvios, sino este calchilluso a nisciuno ad abbenne sa idea, mancuniscutta a si bisezzi susu.